Buonasera dal TG del Friuli Venezia Giulia, dunque questi sono i titoli, ma andiamo subito, apriamo collegandoci direttamente con Piazza Unità d'Italia, dove tra poco ci sarà l'atteso concerto degli Iron Maiden, e in Piazza Unità abbiamo Ludovico Fontana. Ludovico, grande attesa si diceva, migliaia i fan già arrivati dall'Italia e dall'estero. Qual è l'atmosfera che si respira? Sì, ci sono 10.000 spettatori, 10.000 persone qui in Piazza Unitaria per il concerto degli Iron Maiden, il primo appuntamento della mini rassegna live in Trieste. Quelli che stanno suonando alle mie spalle è l'ultima delle band di apertura, la Tremonti Band, perché la musica, come possiamo vedere nelle immagini, è cominciata già, la piazza è cominciata già a riempirsi nel primo pomeriggio intorno alle 16. Imponenti le misure di sicurezza per questo concerto, come ormai da più di un anno per i concerti in piazza, tutti i controlli imponenti, tutti gli spettatori sono controllati prima di entrare, gli zaini sono controllati, non è possibile portare anche bottigliette di plastica, qui viene tolto il tappo. I fan, tanti gli spettatori, appunto dicevamo 10.000 i biglietti, circa 10.000 i biglietti venduti. I fan sono venuti da tutta Italia e anche dal resto d'Europa, ma sentiamo proprio alcuni di loro nelle interviste raccolte questa mattina da Anna Vitaliani. Ieri mattina già mi trovavo qui, infatti poi nel pomeriggio mi sono messo a numerare. Siamo qua dalle 7 di mattina circa. Sono abito a Muggia, quindi non ho fatto questo grande viaggio. Quanti concerti si è fatto? Questo è il 23esimo. Mi sembra passato i 400 adesso. Vengo dalla Svizzera, però ci siamo formati un giorno prima al Rock Camp qua a Trieste, che c'erano un paio di gruppi che suonavano e ero qua con un gruppo svizzero. Adesso abbiamo aggiornato una giornata per vedere i Maiden di nuovo qua a Trieste come 2 anni fa. Perché addirittura tatuati? Ormai è religione. Non è vero che piace solo agli uomini, ci sono anche tantissime donne ai concerti dei Maiden. È un gruppo che comunque, anche non conoscendolo, dà spettacolo e fa appassionare, cioè si fanno amare. E quello di questa sera con gli Iron Maiden è il primo dei concerti di Live in Trieste, una mini rassegna di 3 appuntamenti che proseguiranno fino a sabato. Noi abbiamo qui con noi Giovanni Candussio di Azalea, l'organizzatore di questa rassegna. Dunque, quali sono i prossimi appuntamenti? Siamo onorati di aprire con una band come gli Iron Maiden. Domani avremo un'altra grande icona del rock che è Steven Tyler degli Aerosmith, e chiuderemo sabato con David Byrne, fondatore dei Talking Heads, 3 grandissimi nomi di livello mondiale. Grazie Giovanni Candussio, è tutto da Piazza Unità. Marinella, ti restituisco la linea.